storia del jazz c'è uno dei grandi quintetti della storia del jazz, è il cosiddetto secondo quintetto di Miles Davis, quello degli anni 60, quello in cui assieme a Miles Davis c'erano dei giovanotti che si chiamavano allora Ron Carter, Tony Williams, Herbie Hancock, Wayne Shorter. Erano allora dei giovani anche che cominciavano in quel momento a diventare qualcuno, erano degli emergenti, sono diventati tutti delle grandi stelle. E in quei 5 ve n'era uno, Wayne Shorter, che era di fatto spesso la mente di quel gruppo, anche se era Davis ovviamente il leader, no? L'ispiratore, ma quasi la mente musicale era spesso Wayne Shorter. Uno dei primi grandi successi, che tra l'altro Miles Davis all'inizio si era anche, come spesso succedeva, iscritto a suo nome come se l'avesse composto lui. C'è un brano che dà il titolo anche allora era un LP, a un disco, si chiama ESP, significava Extra Sensorial Perception. Noi l'abbiamo un po' rivisto, è diventato sempre come un lungo viaggio, Extra Sensorial Planet. Nella storia dei viaggi dell'uomo c'è anche quello di andare oltre le colonne d'Ercole, oltre i bastioni di Orione e uscire anche dal sistema solare. ESP.
Nei viaggi dell'uomo c'è sempre stato un continente abbastanza oscuro e difficile da penetrare. L'ha fatto anche Duke Ellington in maniera molto virtuale, ancora all'inizio della sua vicenda artistica, quando ha ripensato la giungla metropolitana, e poi ancora virtualmente ci è ritornato e ha fatto sbocciare in Africa questo fiore africano, Fleuret africain. Il brano è di Duke Ellington nella nostra versione African Flower, e con noi c'è anche Vivian Grillo. Got planted among dunes and winds and recurring dunes now gravitates into your dwarf conifer's eye. The dusty falling of flesh recorded on pages. Drinking you drinks at battle, aquifers of waiting, deserted 1,000-year-old ground, tombs plucked from the back of a solitary bushman on your cushion of a leaf and shiver and a dream. Assegai planted among dunes and winds and recurring dunes now gravitates into your dwarf conifer's eye. The dusty pollen of flesh recorded on pages of fog. You drink Sabaton, aquifers of waiting,
Tossed between the sky and sea, we'll sail until we find the harbor light. A life is but a dream of blue and green.
Era una ennesima nostra rilettura di un brano che ha fatto la storia della letteratura jazz, Blue in Green. Per inciso è un altro brano che Miles Davis se ne era appropriato, ma era un brano che era di Bill Evans,